Buonasera a tutti, questa sera vi facciamo vedere un computer che è veramente eccezionale. Si tratta di un HP EliteBook 840 generazione 8, quindi G8, e vi faremo vedere, ovviamente il computer è già stato preparato, e come vedete la confezione è tutta in cartone, e questo vuol dire che HP tiene molto all'ambiente. Non ci sono parti in polistirolo né in plastica. C'è un alimentatore che vedete qui, il cavo di alimentazione e il notebook che è contenuto dentro questo contenitore di cartone. Lo togliamo molto delicatamente. Come vedete, io indosso sempre i guanti per evitare di lasciare tracce di sporco sui computer nuovi che vanno consegnati ai clienti. Lo apriamo delicatamente, lo togliamo dalla plastica. Solo questo è il particolare di plastica che è contenuto nella confezione. Lo apriamo. Questo è un HP, ha un processore Core i7 V Pro e ha 16 GB di RAM già installati. Ha un SSD da 512 GB. Adesso vi farò vedere il momento dell'accensione. Basta premere il bottone di accensione e in qualche secondo il computer è pronto per essere utilizzato. Ovviamente questo è stato già preparato in precedenza. Come vedete, il computer è già assolutamente pronto per lavorare, quindi è velocissimo. Se è possibile inquadrare il monitor, vi faccio vedere le specifiche. Che sono queste: HP EliteBook 840 G8, come vedete ha un Core i7 di 11ª generazione a 3 GHz e ha installato 16 GB di memoria RAM di default. Adesso andremo ad aggiornare la memoria RAM perché il cliente vuole aggiornare la memoria a 32 GB anziché a 16. Quindi spegniamo il computer . Aspettiamo che si spenga il LED sul bottone di accensione, lo chiudiamo e lo giriamo sottosopra. Come vedete è appoggiato su un panno molto morbido per evitare che si possa rigare durante queste operazioni. Lo giriamo sottosopra e lo giriamo da questa parte in modo che le 5 viti siano rivolte verso la parte esterna. Prendiamo un cacciavite e cominciamo a smontare, a svitare le 5 viti molto delicatamente. È un computer che è ingegnerizzato in modo eccellente, quindi bisogna fare molta attenzione nell'apertura perché potrebbero danneggiarsi i componenti esterni. La quarta vite e la quinta vite. Adesso useremo questo strumento che sembra un plettro per chitarra. In realtà è uno strumento che serve
in plastica, proprio per evitare di danneggiare il computer e la scocca del computer, e lo useremo per fare un pochino di forza, non troppa, per aprire il coperchio posteriore. Quindi si comincia dalla parte posteriore, piano piano, così, piano, con molta delicatezza, e come vedete le mollette cominciano a staccarsi una per una. Procediamo dalla parte laterale, ancora un po' a sinistra, cerchiamo di fare un pochino di forza. Qui c'è ancora una molletta che non si è staccata, e procediamo così. Lo giriamo, ecco, ripeto, è un'operazione da fare con molta delicatezza per evitare di danneggiare i componenti interni. Ecco, si è sganciato completamente. Giriamo. La memoria RAM sta in questa parte. Per aprire questa parte della scheda del computer bisogna utilizzare questa linguetta e tirare con gentilezza. Ci sono delle clip che permettono di fissare la parte metallica, che molto probabilmente serve anche da raffreddamento per la RAM. Quindi tiriamo, ci sono, piano, e la sganciamo e la ribaltiamo senza staccare la parte adesiva che si trova attaccata sul dissipatore della CPU. A questo punto possiamo togliere la memoria originale e la appoggiamo qui, tutti e due i banchi, facendo leva, aprendo le clip che la tengono ferma. Il cliente ha scelto di installare delle memorie Kingston in due banchi da 16 GB. Le memorie sono specifiche per questo tipo di computer. La sigla è KCP 42 3S S8/16. Quindi sono due banchi da 16 GB di RAM. La apriamo, ne apriamo una, e la inseriamo nel primo slot a sinistra, facendo attenzione che le mollette si richiudano completamente. Installiamo il secondo banco di RAM, facendo molta attenzione a spingere bene contro l'attacco della RAM e facendo chiudere le mollette. Poi richiudiamo il coperchio metallico. Anche qui dobbiamo fare attenzione perché ci sono delle mollette molto piccole, che probabilmente non si vedono nel video, che servono a bloccare
il coperchio metallico. Sono su tutto il perimetro degli slot della RAM. Richiudiamo, quindi facendo attenzione che il coperchio della memoria vada a incastrarsi in queste mollette. E deve fare un piccolo clic, ecco, in questo caso ho sbagliato, così. Bene, il coperchio è richiuso. Prendiamo le memorie originali e le rimettiamo nella scatolina delle memorie Kingston, delle RAM Kingston, in modo da conservarle, in modo che siano protette, e possiamo a questo punto richiudere semplicemente il coperchio posteriore. Anche qui dobbiamo fare attenzione a infilarlo prima dalla parte posteriore, in modo che si incastri, bene, e poi delicatamente schiacciamo ai lati. Bene, a questo punto possiamo fissare nuovamente le viti in modo da bloccare il coperchio posteriore. Giriamo il computer e facciamo una prova. Come vedete, a questo punto il BIOS del computer rileva che la memoria è stata sostituita. Quindi dobbiamo premere il tasto invio, Enter, e il computer riparte normalmente. Proviamo a fare l'accesso. E verifichiamo che la memoria si veda correttamente, sia vista correttamente dal computer. Come vedete, a questo punto il computer vede 32 GB di RAM. Grazie, buona serata a tutti.